Stai registrando? Si What the fuck? Tu prepara la bocca aperta No Tra i canti Te lo picchi in bocca Vai Come che fa? Gabbo com'è che fa? Come che fa? So cocomon 600 euro Dai vale Vieni un po' più vicino Gabbo Perché ti puoi Vai Non siamo a tempo Ma non è vero Non siamo a tempo Si Conta almeno Conta 3 2 1 Con le parole 3 2 1 poi accendi 1 2 3 4 1 2 3 4 Ah, ma c'è un vecchio culo, cercando di che mi lecca il culo Cosa è che il culo, non manda mica il culo di stare distrando Che fa Gabbo, fallo? Aspetta Un uomo morto, è vivo Stava volendo tutto Io sono un cazzo di uomo distrutto, perché? Perché per questo cazzo di video di merda questo video di qua Siamo qua, dovremmo registrare da più di, di un sacco di tempo dovremmo registrare Per colpa di questo video, ultimo video, io non ho più una vita sociale Tu te ne rendi conto, io sono un pazzo, parlo con i computer Sto parlando con una videocamera, non ho una vita Non ho un po' di più ... ... ... ... ... ... ... I love the strong things, there's wet on the ground, there's wet, I don't know. You're a rest of the blue, you're not a foe.